Il dubbio principale non è se la tua tipa ti stia tradendo meno ma Quanto cavolo sono storte le ruote del Vinterbus Bentornati su... Ragazzi, oggi siamo tornati su Fortnite E ragazzoli, quest'oggi siamo qua Sicuramente lo vedrete con una grafica diversa Perché sì ragazzi, sto provando con un nuovo tipo di display L'ho provato a mettere a 1280x1024 Quindi la vedrete più larga, più larga che lunga Perché ragazzoli, vi giuro che mi sta dando un notevole Ragazzi, minore, minore input di lag E ciò che vogliamo dire ragazzoli, che lasciamo a far fuori Mi faccio anni nel frammento, spero saperti con me per la caccia di R Con un bel like, un bel velocità di supporto E magari commentate con uno scritto Il lag ragazzoli, il lag anche perché Riusciamo a migliorare ragazzoli Il lag nell'input ma peggiorare Beh, peggiorare ma comunque Avere comunque il nostro 7 mega fottuti della Linea DSL che proprio Sembra che tipo mi diano internet con il badile Ma intanto ragazzoli non ci facciamo vado Allora raga, vi giuro Vi giuro su quello che volete ragazzoli Che con questa grafica riusciamo a fare Porca, trovi dei ricchi ragazzoli in maniera easy Perché? Perché ragazzi? Ho visto un video riguardante E proprio l'input del lag Ed è un qualcosa ragazzi di pauroso Cioè quando voi sparate Vi sembra che spari subito E invece non è così ragazzi Vi spara letteralmente C'è una tempistica di ritardo Che fa paura ragazzoli belli E vi posso garantire che Con risoluto dei migliori Magari dando meno peso Al monitor Anche se Comunque Cioè ragazzi il PC è buono Comunque se lo voglio fare Andare a 300 fps Ci va il PC Non è senza problemi Però ragazzoli Il lag di Quel cazzo fottutissimo Lag di input Ce l'abbiamo sempre in mezzo alle palle E vi posso garantire che Molte volte Quando uno sembra di sparare In un determinato punto Alla fine Proprio lo stesso sparo Gli va da un'altra parte O meglio Cioè non tanto spostato Ma quanto basta Per non prendere il nostro avversario E appunto Quest'oggi proviamo a fare un test così E ragazzoli Se dovessi trovarmi bene Penso che potrei cominciare A registrarmi in questa maniera Anche perché forse Riusciamo a farci anche più fagiani Ragazzoli Riusciamo anche a farci più fagiani E ragazzoli Se la fagianante viene più corposa Alla fine ragazzoli Più fagiani Insomma È più meglio bello Ragazzoli Si può dire più meglio bello O si viene crocifissino In teoria Si può dire senza trovi problemi Oh quanto a dir qual era E cosa dura E sta selva O meglio questa landa Letale vuota Meno male che c'è un fagiano qua ragazzoli Meno male che c'è un fagiano Meno male signor fagiano Che lei mi riempe Mi riempe la fagianante Grazie signor fagiano Per avermi concesso Il coso di Dante E quindi ragazzi Oli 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 sua ragazzoli belli Ma quanto siamo sua Gosi quest'oggi Ma quanto siamo da fucking sua Per Diana Qua si schioppano ragazzi Sentite ragazzi Che schioppi molesti Di vestiti un bracconiere Con i paraggi Che mi spara un fagiano Dov'è E poi Raga Ti asso capi una cosa Ma Ma mi ha schioppato È morto Quello sopra o Quello sotto Fatemi capire Ah non lo so io Che palle Ma perché mi ammazzano tutti i fagiani Ragazzi veramente Ma basta Lasciatemi Sennò fate solamente due Orcatro È vivo Ragazzi è vivo È vivo Che bello Che bello Che bello Che bello Che arrivo oli sua Oli sua Lei è una persona di merda Di Ma è possibile che mi stanno tutti lontano Ragazzi Ma è incredibile Qua ci sono dei fagiani Ragazzi Qua ci sono dei fagiani Andiamo a morire ragazzi Andiamo a morire Che bello Andiamo a morire Andiamo a morire Oh lì sua Oh lì sua Ah ragazzi Ho lì tanto trovato Un famous per terra E quello schifo Che sicuramente C'era durante il percorso Allì per terra L'ho pigliato In buonanotte Così Fantasmagoricamente bello Chi è che mi spara Iki bus Adesso vuole farmi credere Che mi ha sparato Una pianta Adesso le piante Imbracciando lo scar Mi sparano Fatemi capire O lo scopo da R Se va Uno scopo da R No dai ragazzi Ma questi si ammazzano Io li voglio feitare Per favore Dai Dai No Madonna Ma ragazzi Mi ha fatto giare il cazzo Mi ha fatto giare il cazzo Veramente Cocchi belli Se resistete Un attimo Vado Vado a ammazzare lo stronzo E torno Un attimo Madonna Madonna Cioè Raga Questo Posso dire che è veramente Dove sto sparando A dove spara a caso Ecco ragazzi E spararmi Che deve ancora scappare Dalla storm Ragazzi ma come questo Il fagiano ragazzi È il cervello più meno grosso Come la gallina Quindi siamo un po' capiti Ragazzi di come ragionano Sti tizi Dov'è Dov'è Signor fagiano Ma per L'amor di cletus Signor fagiano Ma se stesse fermo Una buona volta Raga ma cosa va a fare La kill prima di morire Questo Cioè Sono tipo quelli che dicono Ammazza la storm Prima tu morirai con me Puh Muirai una baffan Coppo ragazzi Adesso Per l'amor di cletus Nuovamente Se questo fagiano Ah beh Comunque ragazzi Diciamo che ci ha fatto Un mezzo da loot Lama Ci ha permesso di Avere un po' più di materiali Un po' più di munizioni Insomma ragazzi C'è stato passato proficuo Oh Meno male ragazzi Cioè ragazzi Normalmente Non mi ha così Cioè ragazzi Non mi ha mai così fluido Vi giuro Così riesce a pushare Altrimenti ragazzi Faccio una fatica Porca Così si pusha Così Si pusha Amico Mio E vaffanculo Porco demonio Ragazzi Bella così Ragazzi Bella così E vaffanculo Bella lì Oh bello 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 Epicness All is la All is la All is the fucking slow Venga danni 4.0 Pensa cosa L'ignoranza Ok Bello Bello Vaffanculo No che mette la trappola No No Raga con un input lag maggiore In un momento non ce la fa E raga io sta roba Che non riesco a farla Con un'altra soluzione Io ragazzi sta roba Che non riesco a farla Vi giuro Ragazzi vi giuro Non riesco a farla Sta roba Non mi è abbastanza rapido A girare Non lo so Dite quello che volete Raga ma io vedo la differenza Porco demonio Se vedo la differenza Ragazzi Porca troia Se fa differenza Ragazzoli Fagio anzi 5.0 Presa in maniera Veramente ragazzola Atomica Oli da fucking sua Ragazzi Oli da fucking sua Amici Io non vedo i fagiani Porco troia Orca troia Ragazzi non ci sono Questo devo fare Ragazzi Ne mancano otto Sono tutti Sette Sono tutti intanati Porco demonio Cane Cane Demonio Cane Diavolo Dai Mamma mia ragazzi Guarda che modalità Castoro Questo Sono messo a fare la diga Ragazzi Sono messo a fare la diga La diga Viva la diga Viva la diga Le piace La diga Le piace La C'è raga L'ho hittato E l'ha ucciso La storm C'è tra oggi Tra kill Rubati Tipo il cecchino Di prima E l'altro tipo Che non me l'ha fatto Vendicare E questo Stiamo bruciando le kill Così Oh no Siete miei Siete miei Siete Tu Mi sembri più bravo No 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 Non mi devi fare così Non mi devi fare così Amico Non me lo devi fare così E la mia kill La mia kill Mi ho fatto qui danno io Che lui qua Vaffanculo Vaffanculo Dove sei tu Però te non ti killa nessuno Tu sei mio Tu Sei mio Oli su Ragazzi Faccio un altro 6.0 Presa con successo E signori belli WTF Adesso Mi bevo il chug Ragazzoli E bene Sorry Sorry for my situation For my gesta Molto molto scordi Ragazzoli bevo il chug Perché tanto c'ha degli shieldini Spero Ne abbia abbastanza Dopodiché ragazzoli Ci vanno a far fuori Ragazzoli Ragazzoli vi giuro Che ragazzoli Cioè raga È una risoluzione bestiale Cioè vi posso garantire Non sarà più laga La vedrete più grassa Quello che vi pare ragazzoli Ma se provate la fluidità di gioco È spaventosa ragazzoli Is the fucking swa Ragazzoli Is the fucking swa Adesso Adesso Questo non c'è va nient'altro Qua Cioè sono tre shieldini A me va Fatemi Fammi Ecco Ecco ragazzoli Epico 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 Oli sua Oli sua Oli da fucking Sua Mamma mia ragazzoli Adesso Dove sono finiti gli altri due Dove siete miei fagiani Fatevi vedere Per favore Per l'amor L'ancima ce n'è uno Ragazzoli L'ancima ce n'è uno È la mia stessa skin Vedete che bello Dai Faccia Si è spostato Ragazzi ha fatto tipo Una gamberata Vabbè Vabbè Dai Questa è la testa della sfagiana Ragazzi Sapete benissimo Che è la testa della sfagiana Quella è la stessa La sfagiana Del fagiano E noi dobbiamo attendere Solamente il momento opportuno Per quello Ma sopra Ma cosa fa Ma dentro la storm Ragazzoli No skin revenge Attenzioni Attenzioni Bello Fagiano Ehi Ragazzi E il no skin Si è incazzato Ragazzi Attenzione No skin Si è incazzato Oli da fucking Sua Bello Fagiano Bello Fagianone Dai Oh ragazzi Mi si è incazzato il pompa Attenzione Eevee pump The savage Eevee pump Dov'è Dov'è Il tipo Dov'è Il tipo Amico Dove sei Bello Ragazzi Savage Savage Mo savage Tenga benena Ragazzuoli Oli da fucking Dov'è questo Si faccia vedere Ringorli in cima Per favore Signor fagiano Mostri il becco Faccia E' un'iniezione di E' un'iniezione di ignoranza Questo endgame Che è un qualcosa Di veramente Pazzesco Comunque Io spero Questo video Vi faccio Divertito Torniamo Per qualche Minuto Se questo Vi ricominciate un pollicione Comentino Iscrivetevi al canale Vi ricordo di guardare Tutti i quanti social In descrizione Tra i commenti Come al solito Detto ciò Vi saluto E qui da next E' tutto Bella rega